essere stato qui 4 anni, sapete, non è facile per chiunque andare via, ma poi in un territorio così bello, con della gente affascinante, bellissima, sociale, socievole, disponibile, veramente è dura, è durissima per me andare via, però rientra nella nostra vita, nel nostro lavoro, avvicendare le sedi, gli incarichi, per cui ne sono veramente dispiaciuto, ma nello stesso tempo sapevo che prima o poi si sarebbe verificato questo evento e me ne dispiace, me ne duolgo tantissimo. Che marca ha trovato dal punto di vista della sicurezza e che marca lascia? La marca secondo me era sicura prima, è sicura adesso, certo è la percezione della sicurezza che continua a non esserci, ma come non c'è su tutto il territorio, ma se noi andiamo a vedere realmente com'è la situazione, è veramente una bellissima marca, veramente è un territorio meraviglioso. A cosa è dovuto secondo lei? Appunto, questo tema della percezione è molto... Beh, la percezione è anche il momento che tutti chiediamo sicurezza, ma giustamente, però il territorio si autoprotegge, l'ho sempre detto, il trevigiano sa proteggere il proprio territorio, lo sa difendere e fa di tutto per difenderselo. C'è un'operazione, dottore, che ricorda con particolare soddisfazione? Ogni giorno è tutta una soddisfazione per me, tutti i giorni sono stati bellissimi, non c'è un momento particolare, tutto bello, tutto bello. Tutto importante, perché non è che un'operazione lega il territorio, lega l'attività, è che l'attività sia costante ed è bella, è stato tutto soddisfacente. Ci sono stati in questi periodi degli episodi che magari più rispetto agli anni passati, rispetto appunto alla sicurezza e alla gente che si autodifende, ha usato questo termine ma non intendeva quello, ma voglio dire, ci sono stati diversi casi di persone che si sono armate. Giustizia fai da te. Ma voi avete avuto un periodo bruttissimo quando ci stavano le rapine nelle ville, se vi ricordate. Quello è stato il culmine, ma non abbiamo avuto nessun periodo a quel livello con quel tipo di problematiche, assolutamente. Ma voglio dire, questa giustizia fai da te di gente che sparava, è stato un problema durante la sua... No, a parte che sono stati 3-4 episodi isolati, ma niente di più, niente di meno, non sono nella media, ma non tale da destare alcun tipo di allarme sociale né allarme nella popolazione, assolutamente. Ecco, a tal proposito la questione dei profughi con insomma, questo clima piuttosto incandescente che c'è qui in particolar modo in questa provincia. Ma il problema dei profughi è su tutto il territorio nazionale, nella provincia, non direi solo la provincia di Treviso, sarebbe riduttivo, è su tutto il territorio nazionale che si sente la pressione dei profughi, di questo flusso migratorio. Qui è stato secondo me all'inizio maggiormente enfatizzato, ma adesso tutti quanti hanno metabolizzato il problema e lo dobbiamo metabolizzare tutti, perché non è un problema che può terminare domani, ma è un problema che è in continua e costante evoluzione. C'è un problema anche di politica che deve approcciarsi in un modo diverso al territorio, nel senso abbiamo visto Quinto di Treviso, l'abbiamo visto un po' in questi giorni, c'è una certa politica che si soffia un po' troppo su certe criticità. No, assolutamente no, è proprio il territorio nazionale, cioè Treviso è in linea con le problematiche che ci sono sul territorio nazionale, né più né meno. A Treviso tanti bei momenti, c'è stato anche qualche momento però, dottore, che magari gli ha lasciato il segno, insomma qualche esperienza brutta fatta in città. No, assolutamente. Ripeto, è stato abbiamo fatto tanti servizi, voi avete visto qua 3 volte venuti il Presidente del Consiglio, abbiamo avuto questo, è stato tutto entusiasmante, non c'è stato un momento di criticità, abbiamo sempre affrontato con le forze attuali, con il personale che chiaramente non è adeguato al territorio, alla vastità del territorio, ma non è che è adeguato come noi, non è adeguato più per l'età, perché purtroppo noi soffriamo come tutta la pubblica amministrazione, ma in particolare io vedo la Polizia di Stato dell'alta età anagrafica che hanno i dipendenti, che più di 47 anni, cioè l'età anagrafica chiaramente
incide moltissimo sull'efficienza, anche se il personale dà il tutto sullo stesso dipendente, perché non è facile affrontare determinati servizi con un'età così elevata. Il momento di maggiore soddisfazione, di maggiore anche entusiasmo, insomma l'operazione più importante che ricorda? Il giorno che sono arrivato qua, il primo giorno, sapevo di essere arrivato a Treviso, è stato entusiasmante per me. Che cosa porta della marca a Roma adesso? Per me la marca la porto nel cuore, nella mente, in qualsiasi occasione ricorderò la marca, perché è stata splendida, sono stato benissimo e ne sono rammaricato, ve l'ho già detto, sono commosso di andare via, ma non è la prima sede che lascio, ma lasciare una sede così non è facile più trovarla. Ecco, cosa vuole dire a chi subentrerà, a chi le subentrerà? Ma spero che lui abbia il mio stesso entusiasmo e possa continuare a fare meglio per dare ancora maggiore soddisfazione, maggiore tutela, maggiore sicurezza, maggiore certezza nei cittadini. Adesso a Roma qual è l'incarico che andrà a ricoprire? Sono consigliere ministeriale in attesa di nuova destinazione. Aspettiamo la nuova destinazione perché attualmente non erano disponibili sede più adeguate, siamo in attesa di una nuova destinazione.